E' già perché quando viene Pasqua, Natale, queste feste ricordevoli, no? A Capodanno. Allora ci rinuriamo. Io sono un appassionato. Quando viene Natale se non faccio il presepe è come se fosse un cattivo augurio. Nicolino, fa piacere che hai fatto Nicolino. Qua tutti dicevano che tu non venivi, ma io ero sicuro. Scendi dalle stelle, dolcetta bella. E io nasce la portata, questa bella. E io non c'è nessuno di casa. E io nasce la portata, questa bella. E io nasce la portata. E io nasce la portata. E io non c'è nessuno. E io non c'è nessuno. Lucari, Lucari! Lucari, è scena! La song è nuova! Gugge... Che brutto suono mi ha già fatto stanotte... Un sogno proprio che mi ha lasciato addosso, un incubo! Tutta la notte io mi addormentavo e mi facevo questo sogno, poi mi svegliavo di sovrasolto... Un'impressione... Mi addormentavo un'altra volta e mi ha dato lo stesso suono... Lo stesso suono... Tutta la notte io... Mi sono sognato che lavoravo... Il r Grazie a tutti. Se succedono guai, da me non ci dovete venire. Se succedono guai, io faccio proseguio. Ve lo piangete voi e le vostre anime dannate. Con il cuore se lo va a pigliare in cucina perché non tiene servitura. È una serva tua madre. Tua madre non serve. Questa è la proposta. Ciao! Grazie a tutti.